Bruce che dice con i fan, terza puntata Valletto venga qui, Valletto Bruce che dice fate un salto Bruce che dice fate un altro Bruce che dice non saltate Saltate Uh sono bravi oggi, sono bravi Bruce che dice fate una pirouette Saltate Kid e pie, kid e pie hanno uno a saltate e l'altro ha fatto una pirouette in più Via Bruce che dice usate un emote Ok Saltate Bruce che dice saltate Bruce che dice pirouette Bruce che dice doppio salto Byron, ho detto dash Ho detto doppio salto Ultimi 4, ultimi 4 Cambiamo location, venite con me Bruce che dice venite con me Bruce che dice partite e andate di là senza toccare il fango Via Eh no, no, polli Polli, tre polli Non ha vinto nessuno